e stamani mi sono svegliato con una voglia un po' strana voi direte ecco che voglia si sarà svegliato questo ho scritto una canzone perchè io sono anche un cantautore ed ho scritto innanzitutto prima ho verificato se online non ci fosse la canzone con la stessa intonazione ho controllato e non se l'è inventata nessuno la canzone stamani ieri stavo sentendo alla radio bellezza in bicicletta che fanno ma dove vai ma dove vai insomma e ho deciso di creare una canzone su Ignazio Marino il nostro sindaco di Roma anche se è un sindaco di Roma lo conoscete senz'altro insomma la canzone è questa innanzitutto non è molto lunga anzi ciò così chiedo a chiunque fosse interessato sempre con lo stesso con la stessa intonazione di mandarmi altri pezzi della canzone ovviamente non uguali a quelli precedenti altrimenti non li posso inserire quindi penso che sarà una canzone creata dai cittadini italiani romani che sono stanchi di questa politica soprattutto di questo sindaco a voi direte ma non vi accontentate mai magari quelli di Milano i milanesi diranno ma non ti accontentate mai i bolognesi diranno mamma mia siete sempre lamentati e noi ci lamentiamo noi ci lamentiamo di questo sistema di questo governo se vuoi sta bene me non mi sta bene allora ma dove vai marino in bicicletta via ma dove vai marino in bicicletta con la scorta che ti segue e corre ancora suda e suda mannaggia a me ed è quando mi sono messo a pedalar ma dove vai marino in bicicletta se poi giri l'angolo e ti fermi col fiaton ma dove vai ma dove vai se poi nu gliela fai insomma questo è molto sono 4-5 righe quindi chiedo a voi di completare la canzone inviando i pezzi sempre con queste tonzioni a nikigiusino chiocciolalibero.it salve